Madonna santa, ma è una cosa impossibile! Ma non hai sentito che ha detto il notaio? Chi lascia la casa non avrà diritto all'eredità! E' stata una brutta cosa quella che ha fatto mamma! Parliamoci chiaro! Non poteva dividere l'eredità in tre parti uguali a ciascuno dei tre figlioletti! L'ha fatto per Cico, così non l'abbandoneremo! Ah si? Quando tu ti sposerai, con chi rimarrà? Faremo a turno, stare un po' leggi come la faccio io! Ma perché ci sono tanti modi di fare la casa? Cico, alla turca, camodè, bordo cassa, a mare, bersaglio fisso, bersaglio mobile, a uccellino, a ralla, all'arcavino! Amore! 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 Uh scusate signor! Scusatemi! No! No! Non ho detto amore! Ho detto amore! Amore! Non amore! Eh infatti, infatti! Mannaccia! C'avete proprio la stessa voce di vostra figlia! Sì! Sì! Ehm! Ehm! È bravo. È fatti una scuola? È sfaggessa! È bravo! Sì bravo! Sì bravo! Ma perché non lo fermi? Kill John Furnato Tu mi devi dire che Non mi va Cico Non ti vede da Non mi ha dato pure il bacio Non mi ha dato Non si fa Non mi ha dato tutto un bacio Non ho ragione Da quando è venuta la madonnina qua Nevica oggi E nevicherà per sempre Aì A grazie a Maronna A Maronna della speranza A Patron nella nostra città Bravi Bravi John Furnato Lunga Matera Lunga Landi Gli attori per caso Ma c'è una cosa Una squadra di veri campionati Come ogni squadra che si rispetti C'hanno un capitano Lo andiamo a chiamare? Eh certo Chiamiamo il vostro capitano Eccolo qua Tra la manina La per la manina Luciano Baraccio る Da O Grazie. Grazie. Grazie.